Ho voluto dedicare un mio dipinto al vostro meraviglioso territorio. Un caro saluto e tanti auguri da Solferino Arte e da Ezio Alzani. Tanti auguri! Un caro saluto e tanti auguri! E per il primo cilento ho dipinto questo quadro, l'ho dipinto con molta passione, conosco la terra e quindi sono sempre rimasto molto affascinato. Ringrazio l'amico Menotti Lerro, tanti auguri! Ringrazio l'amico Menotti Lerro